Io sono una forza del passato, solo nella tradizione è il mio amore. Vengo dai ruderi, dalle chiese, dalle pale d'altare, dai borghi dimenticati sugli appennini e sulle prealpi, dove sono vissuti i fratelli. Giro per la tuscolana come un pazzo, per l'appia come un cane senza padrone, o guardo i crepuscoli le mattine su Roma, sulla ciociaria, sul mondo, come i primi atti del dopostoria, cui io assisto per privilegio d'anagrafe, dall'orlo estremo di qualche età sepolta. Mostruoso è chi è nato, dalle viscere di una donna morta, e io, feto adulto, mi aggiro più moderno di ogni moderno, a cercare fratelli che non sono più.